Hold, tenere. Hold, tenere. Invite, invitare. Invite, invitare. Custom, costume. Custom, costume. Forest, forest. Forest, forest. Forest, forest. Forest, forest. Flight, volo. Flight, volo. Flight, volo. Flight, volo. Seat, posto sedere. Seat, posto sedere. Seat, posto sedere. Seat, posto sedere. Captain, capitano. Captain, capitano. Captain, capitano. Captain, capitano. Delay, ritardo. Delay, ritardo. Delay, ritardo. Delay, ritardo. Fasten. Fasten. Ellacciare. Fasten. Ellacciare. Fasten. Ellacciare. Torre, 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 hold, tenere, hold, tenere, invite, invitare, invite, invitare, costume, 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 forest, forest, foresta, flight, volo, flight, volo, seat, gusto, sedere, seat, gusto, sedere, captain, capitano, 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 delay, ritardo, fasten, allacciare, tower, torre, tower, torre. Grazie a tutti. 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 a tutti. Grazie a tutti. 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 a tutti.